Carro di prima categoria numero 5 della società Igufi che ci presentano Butterflies. Il carro può iniziare lo sfillo. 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 che vuoi farci è la vita, è la vita la mia. Amami ancora, fallo dolcemente, un anno, un mese, un'ora. Perduta mente, amami ancora, fallo dolcemente, un anno, un mese, un'ora. Perduta mente, amami ancora, fallo dolcemente, solo per un'ora. Perduta mente. Perduta mente. Perduta mente. Grazie a tutti Sei la strofa più bella all'interno della mia canzone preferita Ci vuole proprio del fegato a scrivere roba del genere Smettila di buttargliele nello stomaco Sai dove te le devi mettere quelle farfalle? Nel pancreas Spiritoso, capisci che lo stai distraendo? Lui deve pensare a finire l'università Se lascesse perdere l'amore avrebbe esattamente il 5,7% di problemi in meno Però, una svolta! I numeri non mentono e comunque qui la testa sono io Ti ordino di smettere di battere per quella Sai bene che non mi puoi comandare E poi lui, lui la ama Sì, ma è al sesto anno fuori corso Ti rendi conto? Basta! No, con quella lì che mi balla in testa non ci riesco Cerca di essere... Venero amante No, cerca di essere più razionale Ah, i tuoi suggerimenti non gli servono Mati, calmati Quando ti agiti aumenti il rischio di infarto di... Esattamente... Ma come... Ma come ho... Ma come ho... Non prego dei tuoi numeri Sparisci! Sparisci tu! Qui comando io! Vuoi la guerra? Non hai il fegato cervellone E guerra siano Ready Fight! Cap! WhatsApp Quiti Sparisci tu! Grazie a tutti. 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 Era il carro di prima categoria numero 5 della società i Goofy che ci hanno presentato Butterflies.